Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, aduna patina d'Allah, che la pace e misericordia sia sul tuo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre io, il nostro fratello Isaac Musa. Alhamdulillah, eccoci qua ritornati di nuovo con la nostra serie, con il nostro proseguimento delle lezioni, delle serie che stiamo facendo, fino della nostra scalinata che stiamo facendo, fino a dover arrivare al punto in cui vogliamo arrivare, quello punto in cui vogliamo arrivare, iniziare a parlare, mangiare bene l'arabo, mangiare come lo parlano, come lo mangiano gli arabi, riuscire a masticare come lo masticano loro. Sai, sono alcuni cibi che se non sai come si mangiano, lo mangi in maniera molto errata. Forse alcuno devi soltanto ingoiarlo, alcuno devi masticarlo, ogni cibo c'ha il suo trick come bisogna mangiarlo. Quindi adesso noi stiamo piano piano iniziando a masticare alcuni ingredienti fino a poter mettere insieme tutti gli ingredienti e poter masticare e godersi il cibo. Perché vogliamo, inshallah, iniziare a parlare l'arabo per saper capire l'arabo, cosa Allah subhanahu wa ta'ala ci dice nel Corano, poter godere, poter divertirci col Corano senza avere filtri, traduzioni qua e là, che perdere un po' della gloria, perdere un po' dell'ottività, perdere un po' della qualità, perdere un po' questa qualità qua che Allah subhanahu wa ta'ala ha rivelato direttamente nella lingua araba. Quindi noi vogliamo anche noi, inshallah, imparare qualcosina della lingua araba fino a poter divertirci anche noi, fino a poter avere quella qualità che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha riservato leggendo il Corano. Ora, nella scorsa lezione, cosa abbiamo visto? Nella scorsa lezione abbiamo visto ta, del e to. Ta, del e to. Ta, del, to. Ok? Ora, la prossima lettera che vedremo è simile a questa, sono del punto di provenienza. Non so cosa dice qua, il punto di provenienza sono veramente simili. E questo qua è quello qua, la nona parte della lingua. Unità generate della lingua, questa qua è la nona parte. Leggiamo assieme cosa ci dice. La nona parte delle lettere provenienti dalla lingua si creano usando la punta della lingua, ovviamente, bisogna usare la punta della lingua. Cosa c'è di diverso? Sempre la stessa roba fino adesso. Connettendolo alle gengive dietro gli incisivi superiori dei denti, come visto nel del, visto nel ta, del, to. Cosa facciamo? Connettiamo la lingua alle gengive dietro gli incisivi. Scusate, connettiamo la lingua alle gengive degli incisivi superiori. Quello qua. Fino a qua ci siamo. Però qua dobbiamo aggiungere qualcos'altro, dobbiamo aggiungere qualche step. Qual è questo step qua? Ok, finora ci siamo. Qual è la cosa diversa? Cosa dice? Lasciando un piccolo spazio tra la gengiva e gli incisivi superiori. Cosa vuol dire questo piccolo spazio qua? Esempio, questo qua, facciamo in questo qua sia la bocca, no? Però di farlo vedere meglio. Questo qua sia la bocca o là, non so. Ok. Wow. Ok, questa qua è la bocca, questi qua sono gli incisivi, no? Questi qua sono i denti, questi qua sono le gengive, ad esempio. Guarda, bisogna lasciare questo gap, là, facciamo vedere la foto, fate la foto. Ok, ora, spero che si vede bene. Ok, facciamo che questi qua sono i denti incisivi. Cosa facciamo ora? Vedete che qua è proprio attaccato, ok? Cosa facciamo? Dobbiamo lasciare un piccolo gap tra i denti, abbiamo detto, tra le gengive, no? Tra le gengive e gli incisivi, quindi non li metti proprio a toccare gli incisivi, proprio lasci un gap proprio da qua a qua, facciamo esempio, qua a qua, e lasci che la tua lingua tocchi qua, un piccolo gap, esempio, questo qua incisivi, questo qua gengiva, e lasci un piccolo gap. Questi qua sono queste lettere, sod, quindi non tocca direttamente la gengiva o gli incisivi, ma vai un po' sopra, vai un po' sopra, questo qua è gengiva, questo qua è incisivi e gengiva, vai un po' sopra, lasciando un piccolo gap tra questi due qua, lasci un piccolo gap e lì si crea questo suono. Il primo cos'è? Il primo
che troviamo nell'ordine dell'alfabeto è za, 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 za. Poi otteniamo sin, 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 come l'S normale, eh? Sì, sì, come dire sì, eh? Sì, questa qua sarebbe la S araba, diciamo. Poi abbiamo sod, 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 vedete? Bello forte, eh? Non è come il sì, come questo qua, sì, il sì bene o male, tutti quanti sapremo, ma prova a dire sì e vedrai da dove si genera questo sì, dove è la tua, dove è, dove è posizionato la lingua, sì, sì, vedi che lasci un gap tra gli incisivi e le gengive, un piccolo gap, sì, cioè non lo fai proprio toccare tra di loro, sì, non è sì, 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 non dici sì, dici sì, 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 vedi, non è sì, perché se lo fai toccare proprio lì senza lasciare quel gap, che suono esce? Sì, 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 non è questo il suono è sì, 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 senti, ok, poi abbiamo za, za viene sempre da lì, proviene sempre da lì, si genera sempre da lì, sod, anche sod si genera da lì, visto, fratelli diversi, però stessa madre, stesso punto di generazione, ok? Ora come facciamo sempre in questi ultimi trick che abbiamo trovato, facciamo sentire un po'. Noi ve l'avevamo detto, poi se vuole dire, fagli sentire uno che lo mastica bene, uno che lo mangia bene, come lo pronuncia, come ci gioca, come dribbla lui. Ora facciamo sentire lui come lo mangia. Sentiamo. Za, Za, sentito? za, Za, no. za, za. Ok. Easy. Easy, easy, semplice, dice semplice. Ok, ora sentiamo, provavamo a sentire. Sin, sin se non mi sbaglio. Sin, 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 mashallah. sin, No, sin, no. sin. Se non mi credete dite, ma dovete che è come il sì, è vero? Sin. Vediamo se dice I anche think lui. the N noon sound. Seen. Visto sì, Like I have seen you. visto. Seen. Seen. Ok, lui ha detto come in inglese, I have seen you, visto? La seen you, però in italiano abbiamo il sì. Alhamdulillah, loro hanno il see you, noi abbiamo il sì, abbiamo visto sì. Ok, Don't put your tongue out of your mouth with this. Don't say seen like that. ok, questo qua dovremmo ancora arrivarci, abbiamo fatto, abbiamo dato un piccolo deserto, alcune volte serve quel deserto lì. Ora, questa lettera qua non siamo ancora arrivati, ci arriveremo. Guarda, lui sta dicendo non fare come quella lì, questo qua è sin, non portare sin, ok, sin, ok. Ora, vediamo la prossima. Sod, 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 sod. Eccoli. Sod. Don't use the lips. Normal. Sod. Eccoli. Sod. E fa, non usare la bocca, non siamo ancora arrivati, non usare, no scusa, non la bocca, le labbra, non usare le labbra. Siamo ancora arrivati lì, ci sono anche altre lettere per le labbra, però queste qua sono lettere della lingua, quindi non c'è bisogno di no, sod, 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 sod. È la lingua che devi muovere, è la lingua che devi cercare di posizionarla nel punto giusto mm, per creare la bellezza del suono. Sod, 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 alhamdulillah. Sod. Eccoli, Sod. eccoci qua. Let the edge bounce. We'll cover that later. What? Quindi, alhamdulillah, queste qua sono le lettere per oggi, per questa lezione qua. Siamo vicini al termine, siamo vicini al traguardo nel presentarvi le varie lettere singolarmente, dove come abbiamo detto, questo qua è l'inizio, questo qua
è un'avventura, lo sapete, quando sei un'avventura, quando ti diverti nell'avventura non vuoi mai che finisca. Allora vuoi godertela, allora cerchiamo anche noi di goderci su questa avventura qua, perché nell'imparare bisogna anche divertirsi, bisogna godersi questo tragitto qua. E quando si arriva al termine di un tragitto se ne si inizia un altro con l'esperienza che hai avuto prima, riesci ad affrontarla meglio, nell'affrontarla nel migliore dei modi, perché c'è già un bel bagaglio precedente che hai accumulato, che hai preso, che ti sei portato indietro con te, inshallah. Quindi per ora abbiamo visto za, poi abbiamo visto come ti chiami, abbiamo visto il sì, abbiamo visto il sì, sei pronto? Sì, sì, sei pronto? Sì, com'è lì? Sì, poi abbiamo visto sod, sod, alhamdulillah. Quindi per oggi resta con Musa Chiosa e come vi è sempre, come vi dico, cerco di ricordarvi perché la conoscenza, noi cerchiamo di portarvi conoscenza che alhamdulillah sappiamo, la lingua araba anche noi non l'abbiamo imparata, non sappiamo ancora parlare l'arabo, per quello che impariamo vi presentiamo, e tre, alhamdulillah le sappiamo, inshallah sto iniziando anch'io a frequentare lezioni d'arabo per imparare meglio la lingua d'arabo, quindi quando avrò imparato qualcosina, qualcosa di grammaticale, pum, ve lo presento. Ho imparato questo, questa cosa si dice così, l'aggettivo è così, pum, lo condivido assieme a voi, perché così possiamo crescere assieme, possiamo imparare le cose assieme e arrivare, sai, quando arrivi a un traguardo vuoi arrivarci in compagnia, così almeno puoi giocare con l'altro, puoi dire, ma cos'era così, fate dietro, continuate a beccarvi, continuate a mettervi alla prova, così, perché le prove servono per tenere allenata la mente, se sei da solo forse dici no, oggi non voglio farlo, però se siete in coppia uno trascina l'altro, no, oggi non voglio farlo, io sono carico, vieni con me, facciamo insieme, pum pum, quindi poi come si dice, mangiare assieme rende il cibo sempre più buono, mangiare assieme rende il cibo sempre più buono, il Ramadan si sta avvicinando, quindi forse per ora è meglio non iniziare a parlare di cibo, se no iniziamo nel mese di Ramadan, non è l'esempio più opportuno forse. Allora, alhamdulillah, come vi ricordo sempre, come vi ho appena detto, iscrivetevi per seguire insieme a noi questa avventura qua, per seguire insieme a voi quello che abbiamo da offrirvi, quello che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha dato per potervi offrire, inshallah. Andiamo insieme, miglioriamoci assieme, diventiamo grandi assieme, quindi per poter fare questo assieme dovete iscrivervi, attivare la campanellina, quando mettiamo qualcosa, pum, ecco è arrivato, pum, e se avete qualcosa c'è qualcosa che avete capito, non preoccupatevi, non siate timidi, scrivete, pum, c'è questo non ho capito, pum, per fare una lezione su questo, spiegare meglio questo qua, pum. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala quello che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha dato, quello che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha permesso di sapere e che abbiamo condiviso con voi, e forse non ci servite a capire, volete capirlo meglio, alhamdulillah, fatecelo presente e noi ve lo ripetiamo. Quindi da Chios, Isaka Musa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.